Io voglio uno spazio qua al centro Aspetta, ci confondiamo troppi pelati No, vicino a te non lo c'è L'importante è che abbiamo lasciato uno spazio qua Veloce Vado, vado Ok Ti intende? Si Capite Capite Capiu Riga paca Waka takiro de oki Akiro de oki Akamate, kamate, corra, corra Kamate, kamate, corra, corra Teghe te tagatara Buru, buru, buona Titi te, guata, tititerà Aopane, kaopane Waka topane, copane, tititerà Aaaaaah Braco, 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 braco Su, ciamme il cazzo Via Aaaaaah Aaaaaah Grazie.